Rosa Russo e Volino, onorevole, su Pep. Onorevole, ma commissario, mi hai fatto preoccupare. Ho letto su tutti i siti, su tutti i giornali italiani, che sei stata, diciamo, morta per qualche ora, che eri parzialmente morta, cioè che eri meno viva del solito. Ma com'è possibile che tutto quando hanno scritto questa cosa non ero vera? Che c'è un giornalista nel tuo palazzo che ti ha sentito dire a tua figlia mi sento stanca morta. E io sta seduto solo morta, perché stanca si è sfiatata nelle senghe delle pareti del palazzo. E meno male che non hai detto mi sento accisa, se no uscivano tutti i titoli di Ciumano, assassinata Rosa Russo e Evolino. E mi ha finita una danatella, avevano l'indagine con te viva, diciamo, messa a casa. E che 4 gradi faceva 600 puntate, Barbara Tusso tornava proprio i pressi di ferie. E meno male. Beh, allora, vedi il lato positivo, cioè che tu hai potuto vedere tutto quello che hanno detto e che hanno fatto da viva, cioè quello che succede dopo morte. Che suzzate che dicono, tutte le cose, gente che tu hai sempre schifato, che dice ci siamo goduti bene, che se è un privilegio, eh? Cioè, gente che ti hai saltato pure un po' per cose, dici, ma che bella voce, ci non posso, ma che bella voce Rosa Russo, ma bella, cioè, tu sei stato un grande politico, ma la voce, papà, a un battello, che l'hanno detto così. Ha detto tu Salvini ha detto, non avevo le stesse idee politiche, ma mando un saluto. Allora, onore, a chi si dice che si è morto, cioè dice che non ne vivi più, magari di te. No, chi veramente si chiama i meglio morti, ma a volte anche di chilli, di chilli, i meglio morti di chilli, Sì, bastava che un giornalista chiamava la famiglia e diceva come siamo mamma morta, cioè come avete mamma vive in casa e chi dice no sta buono, però un giornalista se ne metterà con un numero di telefono e una tarantella. Allora stiamo a sentire a me, onore, ma che te ne fotte, tu sai bene che queste cose allungano la vita, cioè allora tu sei viva, il giornalismo italiano non tanto. Abbascia forte. Tanta salute, onorevole.